Sto guardando dietro 27 metri di fronte a me 18, questo qua non è sul tetto Bravo Sono stati chiamati a noi e alla sinistra ci sparano Sì, c'è da qua, qua dietro Guarda che destra sopra di voi Su tetto Andate, andate, andate Ho fatto il team Nooo, sono qua di fronte a me Un team Eh, dai, deve togliersi la maschera e non mira il coglione Ecco i due Penso a te per togliersi la maschera e non mira il coglione Sono lì in due dove siamo morti noi Quelli Sono proprio quelli Guarda a destra, Ricky, tra le rocce Guarda a destra, Ricky, Ricky, destra Un po' più a sinistra lì Buono, spara altro Altro dietro Sì, ne hai fatto uno, Delta Grande Sì, Delta Raccogli tutti i soldi 300 doll, 800 doll Perché è da su Grande Delta Pinci, perdo Non teremo a casa, signori Incredibile Te magari rimani uno più Che ne sai? No, non credo Fatto Non riesci a uscire da una finestra, figa Non mi fa uscire, figa Ma stiamo scherzando Ma sto male, figo Ma stiamo scherzando Ma stiamo scherzando Eh E E' sopra A destra a tu Se ci sono le scale, Delta Visto? Vieni, faccio i cazzi miei No, ciao No, però mi pusherò Ma vaffanculo E' morto Dove ero rimasto? Eh? Come qui G능are Merva Ma stima, va in sima è la safe Fa te accompagnare Acompaniaoち facci cantare buffon facci cantare fallo pochi che scende il solito a destra ce n'è uno dietro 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 le scale ma non avrei ricaricato però fuggila no e un sinistra si sparano i razzi noi siamo in afghanistan più o meno la testa è un folle non stare in mezzo al cazzo sopra non hai munizione abbastanza è rotto il cazzo ok delta stai dritto al muro c'è un'altra gente qua no vabbè ma che babbo ok sempre tre team quindi faceva parte di un team solo senza coraggio non muore credibile ok stai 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 sono tutti dritti a destra mi sa a sinistra non mi sembra ci sia qualcuno a meno che siano sotto qua delta secondo me lì c'è un incavo per nascondersi siete in quattro persone e tre team quindi uno è da due e poi uno e uno e lì nei box l'altro a destra aspetta lì aspettati che escono cazzo quello da solo hai fatto qua dentro qua dentro sta restandolo sta restando destra destra stai sei un boss fugga stai sei un fuggito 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 te ti droghi meno male che sto registrando no no io ti segnalo io ti segnalo te ti dopi doping mamma mia no sei doffato di merda ho un infarto tra l'altro ho un infarto porca troia quanti ne hai fatta la fine 15 ma che la Sì